Due inediti da Poesie del Corpo. Questo corpo è un campo di battaglia, lo devo proteggere con le unghie e con i denti senza spezzare il filo che lo lega ad altri, a tutti quelli minati e squassati, lontani o vicini, una geografia di spazi con terre emerse e latitudini mutabili. Voci che si danno la voce, che sfumano nella nebbia. E i richiami si perdono quando si spostano i confini, si deviano le acque, mi trovo vicina a infiniti, superfici sconosciute, nate nella notte, pericolose e difese come me, rovine. Cosa c'è stato di mio nel tuo corpo? Cosa ci ho messo? Non con le dita, la lingua, i giochi, i piedi. La pelle che ricopre tutte le giunture indurite, gli spigoli delle ossa, le cartilagini, le mucose, i peli, le pieghe, i fluidi, lo spessore che cambia da parte a parte, nei minuti, nelle ore, nelle fasce muscolari che si gonfiano e rilasciano, spingono lo spazio di una stanza, di un letto, di ogni microorganismo entrato che c'era prima di noi, che ha lasciato tracce. Dopo l'ingestione, la digestione, l'espulsione, cosa è nato di mio? Aluki, selvaggia e saggia. Hai finito il tuo lavoro, amica mia. Tu dicevi le donne, e così nascevano donne nuove da te. Ora sono spore nel vento e transitano di terra in terra, tra i terrazzi, i davanzali, nei giardini, nei campi, e ancora ne nasceranno di trifogli, denti di leone, viperine e gramigne, erbe verdi che gli uomini strappano, bruciano, mentre noi ci raduniamo tra i fiori, tra i rampicanti e siamo foglie, aghi, petali, che danno acqua, danno terra, danno aria e luce e fuoco. Nasciamo dappertutto, come nei tuoi vasi dove lasciavi vivere ogni piccola radice, germoglio di acetosella, ambrosia, ortica e stellaria che ti passava tra le mani, che crescevi con gli occhi, con il solo sguardo, con il fruscio della tua voce. Resteremo infestanti e libere, come ci hai lasciate, amica mia. Resteremo vive.